E la gente che ama soltanto te, per tutti quei chilometri che ho fatto per te, l'internazionale devi vincere, e la gente che ama soltanto te, per tutti quei chilometri che ho fatto per te, per tutti quei chilometri che ho fatto per te, l'internazionale devi vincere, e la gente che ama soltanto te, per tutti quei chilometri che ho fatto per te, l'internazionale devi vincere, e la gente che ama soltanto te, per tutti quei chilometri che ho fatto per te, l'internazionale devi vincere, e la gente che ama soltanto te,